Monitoraggio e contrasto degli illeciti ambientali, dagli sversamenti abusivi nel torrente Solofrana al fenomeno degli abbruciamenti, ma anche abbandono indiscriminato di rifiuti incombranti sul territorio. Il comando della Polizia Municipale di Solofra ruola tra le sue fila un drone. Un'azione di monitoraggio del territorio 2.0, quella messa in campo dai caschi bianchi della cittadina conciaria agli ordini del comandante Lucio De Pascale. Più controllo anche dal punto di vista della sicurezza urbana. Il drone consentirà infatti attraverso l'utilizzo di un software ad hoc il controllo del territorio in tempo reale. Non solo l'impiego del drone sarà di supporto all'azione della Polizia Locale Cittadina per tutte le funzioni di protezione civile.